amato sì la bea bacini ma che bel fidanzato che ti sei trovata bea e meno male che non è agitato come te a meno che poi guardalo eccolo lì patatone lui bacini nelle orecchie si togli le pulci bacini bacini bravi ma che bei cagnoloni che siete jack sarei mica stanco è non lo so io mi hanno detto scusa gli stai facendo il zampicure e bea lavoravi nel ramo dell'estetica belli primo piano tuo davanti e dietro brava